Dì a tua madre di andare a letto tranquilla, tu sei la bionda stasera, sono un gorilla. Ti porto a vedere il mare e in cima a un grattacielo, mentre i cecchini ci sparano noi prendiamo il volo. Quando arriviamo? Adesso arriviamo. Lo dici sempre, ma non arriviamo mai. Adesso arriviamo. Voglio andare alla festa di Lisa, anche a piedi. Ma a piedi è troppo lontano, non ce la possiamo fare. Dai vedrai, passerà qualcuno. Qui non passa nessuno. Il primo che passa. Va bene. Grazie a tutti. Grazie a tutti.